Nella nostra Italietta la polemica è in diretta. Da Sanremo ci si aspetta la scontata canzonetta, ma se cambi la ricetta, la morale più sciacquetta, storce il naso e la faccetta e sul culo ti bacchetta. È ciò che accadde nel 1996 quando partecipai alla 46esima edizione del Festival di Sanremo con il brano Sulla Porta. Federico Salvatore, allora due parole su questa canzone. Un ragazzo davanti alla porta della casa, della sua casa, manifesta le proprie decisioni, prende coscienza della sua esistenza anche di fronte a quello che ci può essere di affetto materno, di rapporto filiale, e prende una decisione di vita importante. Allora Federico, visto che stasera inizia Sanremo, raccontaci il tuo Sanremo. Beh, devo dire che una scelta ponderata e precisa, per non essere solo etichettato come comicità e macchietta, e con tutto il rispetto per la tradizione comica napoletana, Sanremo per me rappresentava la vetrina giusta per poter dimostrare questa mia altra faccia, questa grande passione anche per la canzone d'autore. Sì, fu una scelta ponderata, precisa, ma anche coraggiosa per quell'anno, eh? Beh, direi di sì, perché tutti chiaramente da me si aspettavano a Sanremo una canzone comica, dai toni scherzosi e ironici. Invece io prematuramente spiazzai il pubblico con una canzone particolare che appunto trattava la tematica dell'omosessualità. Anche se diciamo in Az già trattavi il tema dell'omosessualità con Venim Amour. Zucca le tacca spilla, non è facile a cammanà. Fava sti capill che ci aiutano a fatica. Macchina mille a mille, ma è soltanto curiosità, lacrima senza strill, per chi è nata mità è mità. Sulla Porta prende spunto, risente un po' di questa canzone invernacolo che io avevo scritto e pubblicato già nell'album Az dal titolo Venim Amour. Venim Amour mi salvi quarto d'ora di compagnia. Sta testa nasconde una femmina in ombra, ma è quella che vuole da me. La cielo una voce mi chiama e solo lì la gentile si chiama. E mamma che forza non sa con ombra l'ha saputa cagnare. Tremma, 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 pa' amore, pa' paura, non ne sono sicure più. Non tremma sotto il male l'uomo nel più strano, ma tremma, si ma tocca tu. E tremma, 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 prastanna di denaro, e sai che non ne voglio più. Ma tremma, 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 si pensa che rimane come scete e non ci stai più tu. Venim Amour mi salvi. Mamma, bellissimo sto pezzo. E quindi questo pezzo Sulla Porta nel 1996 fece comunque scalpore. Federico Salvatore, ciao, eccoci. Dal tredicesimo al nono posto. Federico, la soddisfazione di un autore, interprete comico come te è quella di fare un pezzo serio. Sì. Quindi tutti. Se mi fai la domanda, sei contento? Fammi questa domanda. Sei contento di aver fatto questo pezzo a Sanremo? Fammi allora, questa domanda. Aspetta, no, devo concentrarmi. Sei contento di aver fatto questo pezzo a Sanremo? Az. Dormendo, ma adesso vediamo ancora. Ecco qua Federico Salvatore. Federico, è vero che tu sei il vincitore morale di Sanremo? Devo dire che è stata una bella esperienza. Io mi sento il vincitore amorale del Festival di Sanremo, Festival della Sofferenza. C'è qualche reumatismo che mi è preso questi giorni. E dulcis nel forno, come diceva la nonna, e probabilmente sono stato il salvatore di una storia tesa. Federico, ma quante copie hai venduto del disco? Finiati di quale, mo?
disco nuovo. Il disco nuovo, stiamo ringraziando a Dio e facci dovuti scongiuri. Non abbassate la camera, non abbassate la camera, perché io sono napoletano e ci credo. Siamo a 50.000 copie e più, quindi abbiamo già guadagnato un disco d'oro. Qui diciamo sul panorama nazionale, mentre invece ho avuto un disco di platano di Lignap a Napoli, perché abbiamo già fatto 100.000 copie false. Finalmente la conosciamo, perché tutti quanti incuriositi, la mamma, Federico, Salvatore e soprattutto lui sulla porta, c'è mai stato? Mamma, attendo come rispondi, mamma, attendo. No, le diamo 3 minuti per pensare. No, assolutamente mai. Se avessi detto a mamma, guarda, in macchina c'è un uomo giù che mi sta a aspettare, mamma sa che avrebbe risposto. Facciamo la domanda alla mamma. No, lo dico io che cosa avrebbe risposto. Scendi a mamma, e perché non lo fai salire sopra? Proprio mentre Zarrillo lasciava il Palazzo di Giustizia, entrava Federico Salvatore, che ha partecipato all'ultima edizione. Ha detto di aver incontrato Baudo alla RAI qualche tempo prima del festival, quando andò a portargli la cassetta con la canzone. Anche lui difende la trasparenza del festival e Pippo Baudo. Se avessi ritenuto che c'era qualche problema, non ci sarei andato. E penso che Pippo sia talmente un professionista, ha detto, da non avere bisogno di fare imbrogli. Ma con i giornalisti Federico Salvatore non è riuscito a trattenere qualche battuta. Ragazzi, io ho cantato. Ho cantato tutto il brano di Sanremo, l'ho cantato ai carabinieri qua, i quali, devo dire, mi hanno fatto una gratificazione. Cioè, il maresciallo dei carabinieri mi ha detto, Salvatore, dopo che ho cantato, dice, se i cigni cantano prima di morire, tu dovresti morire prima di cantare. Questa è stata la base. Ma fece scalpore addirittura prima ancora che la cantassi. Ed ora potremo anche avere un controfestival di Sanremo, tutto omosessuale. La minaccia è partita oggi dall'Arcigay, condita da un fuoco di fila di contestazioni e velenose accuse a colui che del festival è il volto e l'anima, Pippo Baudo. Oggetto del contendere una canzone fortemente voluta da Super Pippo, che sarà presentata a Sanremo da Federico Salvatore, un volto noto al grosso pubblico per essere apparso diverse volte al Costanzo Show. Una canzone che pochi hanno ascoltato, ma destinata sicuramente a far clamore. Le polemiche non si fermeranno certo sulla porta di Federico Salvatore, ma è bastata di schiuderla quella porta per dar fuoco alle polveri. Sì, mi fu censurata la parola omosessuale dal testo, che diceva «Sono un diverso mamma, un omosessuale», e fui costretto a sostituirla con «Sono un diverso mamma e questo ti fa male». Sono un diverso mamma e questo ti fa male. Ma solo la prima e seconda serata mi autocensurai, perché la terza serata, fregandomene della censura, cantai il testo originale con la parola omosessuale. E all'Ariston ci fu un applauso, devo dire, da brividi, che ancora ricordo e mi emoziona. E mi sbatti sulla faccia questa porta. Federico, vieni. Federico Salvatore sulla porta. Un lunghissimo applauso e io dal terzo posto finì al terzultimo posto. Chissà perché. Perché la censura, la falsa morale, lo voglio dire, in quegli anni mi prese a calci in culo. Ma io sostengo sempre che chi prende i calci in culo sta sempre più avanti di chi glieli dà. Ma sono qui con le valigie sulla porta, e in macchina c'è un uomo che mi sta aspettare. La verità, lo so, ti lascerà sconvolta. Quell'uomo è il mio primo vero amore. Con lui mi sento libero e felice. Vivremo insieme, abbiamo già una casa. Non sono più un bambino, mamma, abbassa quella voce. Smetti di far la vittima indifesa.
perché così hai perduto anche tuo marito. Quel povero leone che scappò come un coniglio davanti al mostro del tuo amore arrugginito e ti lasciò in ostaggio questo figlio. Mamma, son qui con le valigie sulla porta, con tutti i dubbi e tutti i miei casini, però mi sento forte per la prima volta. Io me ne frego degli orecchi dei vicini. Sulla porta, quante volte mi hai fermato sulla porta con quei falsi crepacuore che sparivano all'arrivo del dottore. Mamma, nella mia stanza ho messo a posto tutto, le chiavi le ho lasciate lì sulla credenza. Mi mancherà il sorriso del tuo caffè a letto, quel nostro paradiso dell'infanzia, quando il mio desiderio era di piacerti. E allora col rossetto e con il tuo ventaglio in bagno mi truccavo per assomigliarti. Ero orgoglioso di essere tuo figlio. Ma un maledetto pomeriggio dell'adolescenza, studiavo insieme ad un ragazzo e per la timidezza sentivo dentro un misto di piacere e sofferenza e mi scappò sulla sua gamba una carezza. Oh mamma, sono stato troppo tempo qui su questa porta, all'ombra dei colori della tua sottana. A letto con le donne ci sono stato, ma ogni volta tornavo al mio segreto come un lupo nella tana. Sulla porta, tu sapevi e mi fermavi sulla porta e chiudevi le mie dita e i miei sogni sulla porta della vita. Ma sono qui con questa porta dell'ipocrisia, con il mio posto fisso e una carriera promettente, come un perfetto esempio della media borghesia che non può avere scandalosi sentimenti. Oh mamma, non capisci com'è falsa la morale, la maschera di fango bagnata nell'argento. Sono un diverso, mamma, un omosessuale, e questo te lo prendi come un tradimento. Sulla porta, io vorrei che tu sapessi perdonare. Una volta, non buttare sulle mie ferite il sale. Come adesso, sulla porta, che mi dici vai per te, io sono morta, sono morta, sono morta. E mi sbatti sulla faccia questa porta.